Benvenuti su Treni Traghetti News, il format settimanale di Muoversi in Toscana dedicato al trasporto pubblico locale. Treni, Regionale sta lavorando in collaborazione con la Regione Toscana e Trenitalia Tper per riattivare il servizio ferroviario sulla linea Marradi Faenza. I collegamenti, come si legge in un comunicato stampa, sono stati interrotti il 14 marzo a causa della grossa ondata di maltempo che ha colpito la Regione Toscana. La chiusura della tratta tra Borgo S e Marradi, pesantemente danneggiata, non permette l'arrivo dei treni a Marradi per effettuare il servizio fino a Faenza. Sono dunque in corso alcune attività organizzative per far riprendere il servizio tra le due località entro Pasqua. Ad oggi i collegamenti tra Marradi e Faenza e da pochi giorni con la riapertura della strada tra Marradi e Crespino Sul Lamone vengono effettuati con autobus. Treni Traghetti News è un servizio settimanale realizzato da Firenze Smart per muoversi in Toscana.